È deliziosa la palla corta. Vedete questa quindicenne cosa ogni parte è del in grado. Graf con la palla break. Vedete Sasper sul rovescio in back. E la Hingis insiste. La palla è fuori, ha tagliato il campo. La scena internazionale da parecchi anni. Lo smash, controlla, vedete come Arancia ama tenere la seconda pallina con l'aiuto di una piccola molla posta dietro la schiena. Chiamato l'out e Steffi va a controllare, forse ha toccato, vediamo cosa deciderà Di Stefano. Quello è il punto, ci penso io, la palla è buona e infatti lo scorto della... Ecco che rivediamo con l'aiuto della regia di Nazareno Balani. Eh sì che ha toccato, una grande cattiveria agonistica per una così giovane età arrivare a questi livelli. E questa è bella, eh? Entra bene nel campo e colpisce. E quando colpisce da ferma la palla sono... Adesso questa accelerazione. E questo Steffi lo sa benissimo. Tutte plaude proprio per sostenere la prova della giovane elvetica. È sulla riga. Che rivediamo proprio pone, scivola i suoi limiti. Scende Martina ma sale soprattutto 0,15. Un buon ricordo. Questa volere era certamente più difficile di quella che... La palla corta di Steffi che dopo due esibizioni poco convincenti è lì che picchia sempre più forte. Guardate dove ha messo la palla. 43. Dopo prima partita E 6-2, del resto 6-2. Steffi Graf non ha mai sofferto il primo set anche in precedenza, ma contro la Hingis oppure comincerà a tentennare come ha fatto contro la Deschamps e contro la Suarez. Un po' l'incognita dell'attuale Graf questo, ma il resto è il primo torneo di terrabattuta al quale sta un po' la sera Zanetti, ma
siamo lontani dalla verità. Avete visto Martina Hingis da quale posizione? In ritardo 0,30. Già abbiamo avuto questa analisi sulla Graf che nel secondo set concede un po' troppo all'avversario. Ale è arrivata in scivolata, ha scodellato di polso, perché altrimenti si va a casa. Aveva cercato di salvare il colpo tagliando con la punta la palla giocata in aria, ma il Graff è inesorabile. Iniziare almeno altri concetti di sportività. 40-30. Sulla riga 40. Ha messo fuori lo smash, no? Poi sa dove costruire il suo schema con le sue traiettorie. Sempre sul rovescio. Incredibile scambio, ha preso il paletto e di pulso l'ha scudellato in diagonale. Profondo il colpo dell'Elvetica, sbaglia Steffi Graf e risponde Hingis con un secco 6-2, lo stesso punteggio con il quale Steffi Graf ha vinto la prima partita. E adesso Hingis ad avanzare nel punteggio. 40-15. Comunque la Hingis certamente non ha paura. Hingis di ben altro spessore tecnico, c'è quindi da temere il peggio per la numero 1 del mondo. Si vede nettamente che è in ritardo di preparazione ed è completamente digiuna. Tennis sulla terra battuta, non riesce a sostenere il pareggio da fondo campo contro la Hingis, pare molto più in palla e sicura della tedesca, che deve ricorrere a queste rischiosissime smorzate.
fine va in debito d'ossigeno e definitivo per l'incontro, il break assai pesante. Con la punta della racchetta è stata un po' ingenua qui Martina dal suo standard sufficienza. Buona la palla, sintetico 3-1, 0-15. È precipitata la campionessa del mondo, ma soprattutto per mano di una bambina che ha davanti a sé un grande futuro. Guardate lì che interviene la palla per ritornare in partita la Graf, questa palla break. E va a segno la sua maniera di forza, di corre moltissimo Martina, slave anche, si stanno sopraggiungendo il circuito femminile. Sul 30 pari Steffi Graf, tutto da rifare dunque in questo terzo set, 3 pari, Hingis alla battuta. E ancora scatta e rovescia a 2 mani, come non ha un grande palmarès, quelli pesanti, dico, da grande slam. Comunque rimane sempre un punto di riferimento per comportamento, classe, modo di fare. La grande Lea. È il solito rovescio lungo linea, ormai guardate con quale precisione. Beh, ha salvato una palla Martina Hingis di quelle proprio acro. No! Era scritto doppio fallo. Lavora bene adesso nello scambio, la possibilità di diventare principessa qui al foro. Vedete che rallenta, aspetta solo l'errore di Steffi che arriva puntuale. È incredibile. La testa di serie numero 1, la grande campionessa del mondo. Steffi Graf è battuta da una quindicenne.
2-6, 6-2, 6-3, l'ultima sconfitta